Salute soldati! Eh sì, sono qui ragazzi Grazie, grazie Grazie giovincelle Cosa abbiamo qua? Ah, interessevole Ah, un bordello Vai Kratos Penso che mi unirò Allora i piedi Aspettando e stanno sempre in piedi Oh mio Dio Oh mio Dio Vai Kratos E levatevi dai coglioni Io ho fatto I fantasmi Kratos Un vero guerriero di Sparta Non finisce mai a terra Uno spartano resta in piedi A combattere anche da morto E tu? Sei uno spartano Non è vero? Sì, Kratos Dopo la grande guerra con i titani L'oracolo aveva profetizzato La dipartita delle divinità olimpiche E la distruzione dell'Olimpo Vide che non sarebbe accaduto Per mano dei titani Che avevano sete di vendetta Ma per mano di un mortale Un guerriero marchiato Ah, per quello ho portato via Deimos Chiunque avesse controllato il guerriero marchiato Avrebbe controllato il destino dell'Olimpo Ares Eccani Paternonesi Sparta Operai Evantali Settin Eidora Nelicoma Etatribis Itamete Etera Ineoset Nemralis Kratos Aiutami Kratos Aiutami Aiutami Kratos Deimos Come siete? Tornate a casa ragazzi Ecco la cicatrice come se le fa Deimos Io ti troverò Sì lo so Imbranato Ecco la cicatrice come se le fa E' E' E qui si? Secondo me farà una brutta fine questo tizio poi Opa Alonso è un fan della patria E questo cos'è? Leone del Pireo Ares non c'è più Adesso ne riparliamo Vieni qua amico Gloria Aspar Vieni qua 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 Vieni qua